salutare gli sconosciuti molte volte sento il bisogno di salutare gli sconosciuti che incontro per la strada commento salutare gli sconosciuti e l'esigenza di consumare il senso di separatività in una realtà in cui tutto è uno non ha senso fingere che quelli che non conosciamo non esistano gli passiamo accanto senza neppure guardarli c'è invece chi sente il bisogno di salutare tutti e dovunque